Il distacco sono impercettibili spostamenti gravitazionali, quotidiani e senza armonia la tua orbita e la mia caduta libera. Quel vuoto in cui abbiamo galleggiato per anni e in cui ora sprofondiamo guardandoci negli occhi senza riuscire a prenderci per mano. Afferro la tua scia ed è l'unica carezza che so donarti. Ascolti la mia eco ed è la sola parola che tu abbia mai compreso. Noi, pianeti silenziosi che girano su se stessi, una vertigine attorno all'asse inclinato del futuro, un brivido di sole sul filo dell'orizzonte. Noi, luce di stelle, miraggio d'amore e spazio inesplorato. Noi, che non vorremmo fermarci qui, che dovremmo continuare testardi e dolci al tempo stesso. Impauriti e delicati come mai prima d'ora. Quel primo appuntamento non è mai finito. Quel bacio assoluto rimarrà unico nel mio cuore, la scheggia di diamante in un petto povero. Ma la mia vita non può rimanere tua. Devo attraversare altri errori per non sbagliare più, perché non sbagliare più significherà solo vivere. E mentre fluttueremo verso un altro destino, il battito di ali si arresterà e quel silenzio che avvertiremo sarà la nostra storia interrotta. Quel silenzio è la distanza che ci ha sempre unito, ma che non abbiamo percorso mai fino in fondo. Il nostro amore a bocca aperta seguirà la traccia effimera dell'ultima stella caduta.